benvenuti e benvenute al secondo workshop della nostra storia, della nostra rassegna di marzo. Oggi siamo molto felici e anche onorati, se si può dire, di avere Francesco Bonsembiante e Giuliano Fantoni. Un applauso, per favore, grazie. E quindi in questa oretta e mezza faremo un po' una discussione, vedremo cosa viene fuori, partendo appunto dal circuito di produzione, distribuzione e sale cinematografiche esercenti. Ci manca la distribuzione, noi ci abbiamo provato, però va bene, magari in caso se allora forse è questo il momento per davvero. Forse non è. No. Ah, ok, no, vabbè. Allora facciamo una presentazione degli ospiti, direi. Quindi, vabbè, partiamo da Giuliana Fantoni, direttrice artistica del Cinema Edera, nonché presidente FICE. Questa è la mia presentazione. Se vuoi presentarti, però, dire qualcosa intanto su di te. Beh, non so se loro sanno che cos'è la FICE. La FICE è la Federazione Italiana del Cinema d'Essai, quindi rappresento tutti i cinema d'Italia che fanno cinema d'autore praticamente. Sono attualmente 309 iscritti con uno sviluppo di circa 500 schermi e io sono da giugno del 2024 diventata la prima presidente donna nella storia del cinema, cosa che ci dovrebbe... È una cosa bella, ma dà un po' la misura di quanto sia un ambiente maschile, ma poi magari ne parliamo dopo. Certo. E poi Francesco Bonsembiante, produttore. Io il film, cambio luce. Beh, possiamo dire il produttore di Padova, sicuramente, ma della zona. Mi stai guardando male? Produttore cinematografico, ha prodotto tantissimi film durante la tua lunga carriera. Mazzacurati, Paolini, Segato, Segre, fino all'ultimo forse che avete visto, che è Berlinguer, La grande ambizione, è stata una coproduzione. Anche te, se vuoi dire qualcosa. Puoi presentarti meglio, o se ti va bene questa presentazione. Allora, non è vero che ho fatto tanti film e non è vero che lo faccio da tantissimo, perché il primo lavoro che ho prodotto avevo la bellezza di 44 anni, quindi non ero un ragazzino. Prima ho fatto tutt'altro, io mi sono laureato in storia del cinema, poi mi sono messo a lavorare, ho lavorato nelle aziende e a 44 anni invece Carlo Mazzacurati, che è tornato a vivere a Padova, che viveva a Roma, una sera a cena, che era un mio carissimo amico, mi ha detto: perché non raccontiamo Zanzotto, Rigonisterno e Meneghello? E da lì è partita l'avventura. E siamo nell'anno 99, per cui sono 26 anni, insomma, l'ho sbagliato, ne avevo 43, perché ne ho 69 adesso. E ecco, quindi non una cosa esagerata, però sì, in questi anni abbiamo fatto tanto lavoro, soprattutto abbiamo, la cosa di cui sono più contento è che abbiamo come dire, iniziato un territorio, cioè nel Veneto non c'era proprio niente prima e invece un pochino alla volta adesso è una terra abbastanza ricca per mille motivi. Insomma, è nata la Film Commission, che è stato un parto terribile, ci sono diverse case di produzione di diverso tipo, produttori esecutivi, produttori di film d'autore più commerciali, eccetera eccetera. Ci sono tantissimi talent, tantissimi registi, sceneggiatori, insomma ormai è diventato un territorio interessante, insomma, ecco, va detto. Okay. Non per merito nostro, però abbiamo rotto un silenzio che era imbarazzante. E poi parliamo sicuramente anche di questo, ci interessa molto l'inizio. Ma prima, allora possiamo dirlo ufficialmente, il nostro momento preferito, il momento floreale. Grazie a Fiorerie Dario che ci danno questi fiori. Grazie. E supportano il nostro viaggio. Grazie. Sì. Ok, allora ora si può partire per davvero. Allora,
Beh, Francesco, hai già, secondo me, anticipato la nostra prima domanda, ma ci piace, ci piace chiedere o comunque sapere in retroscena di come avete iniziato a fare questo lavoro. Cioè, perché tu hai detto, ok, hai incontrato Mazzacurati, ti ha detto facciamo questo film, però appunto cosa stavi facendo prima e cosa hai pensato quando te l'ha detto? Cioè, com'è stato proprio l'inizio? In realtà non è così, come ho semplificato, è ben più complessa. Io ho sempre avuto ovviamente un grande amore per il cinema, tant'è che mi sono laureato in storia del cinema, storia col professor Brunetta, quindi, e soprattutto sulla scrittura. Infatti ho fatto una tesi sulle differenze di linguaggio di Ennio Flaiano tra romanzo e sceneggiatura. Quindi ho sempre avuto quella passione lì. Poi per mille motivi non sono andato a Roma con i miei amici, che erano quelli che poi hanno fatto strada, cioè Mazzacurati, Monteleone e Contarello, e sono rimasto qua e ho fatto tutt'altro. Ho lavorato in imprese della catena del freddo, di sanitari, di tutto, insomma. E poi invece con Carlo questa possibilità di fare una cosa con lui ovviamente mi ha fatto partire. Poi quando avevo la vostra età, da ragazzo giovane, quando studiavo all'università, avevo in gestione un cinema a Padova anch'io, che ho tenuto per 3-4 anni, dove ci siamo divertiti. Io sono stato nel direttivo del Cinema 1 del CUC, Centro Universitario Cinematografico, che una volta era una cosa molto importante, perché ogni sera proiettavamo 2 film diversi in una sala, uno alle 8 e uno alle 10, quindi 10 film alla settimana praticamente, quindi era una roba molto vivace. E poi da lì ho preso un cinema in affitto per 4 anni, dove ci siamo divertiti come dei pazzi, perché facevamo i film, ma non ci limitavamo a quelli, ma era un posto diventato un punto di ritrovo pazzesco, e quindi facevamo film vecchi, film nuovi insieme, ma dentro al cinema c'era sempre dell'animazione, nel senso che mi ricordo una sera abbiamo fatto Grissom Gang di Altman e 2 nostri amici vestiti come nel cinema con un auto a noleggio sono arrivati in sala con i mitra, e ovviamente tutto finto da morire da ridere, però insomma ecco, questo era il coso. Oppure indovina chi viene a cena, è finita la proiezione, abbiamo vestito 2, voi non sapete neanche cos'è probabilmente, è un film dei vostri nonni, con Spencer Tracy e Catherine Hepburn. Li abbiamo vestiti uguali, abbiamo riscaldato una cena, li abbiamo messi a tavola e fino alle 6 di mattina la gente non è più andata via. E quindi noi avevamo una sala, parlo appunto di 45 anni fa, quindi negli anni 80, insomma, una sala a Padova che era brillantissima, bellissima, eccetera. Poi purtroppo eravamo in affitto dai preti e ci hanno mandato via, insomma, la faccio breve. Sì. Ma non per loro ci avrebbero tenuti, ma Giuliana, tu mi capisci, le agenzie ci hanno fatto fuori, e in particolare il signor Gorini, che tu forse ricorderai. Ma le agenzie di? Perché, Di distribuzione. perché noi convincevamo dei distributori e avevamo intuito naso, prendevamo dei film che non erano niente. Poi succedeva, per esempio, mi ricordo Hi Mom di Brian De Palma, che è il film della sua tesi di laurea, che abbiamo proiettato, cioè lui l'avevamo preso, poi non mi ricordo più, De Niro ha vinto l'Oscar ed era il protagonista di Hi Mom, perché erano all'università assieme. E quindi questo signor Gorini ci ha telefonato e ci ha detto: dovete togliere quel film perché lo facciamo noi in un'altra sala. La stessa cosa è successa con Arancia Meccanica, e allora noi, siccome eravamo studenti cattivi, siamo andati con i cartelli all'Ariston dicendo che la settimana dopo da noi costava un quarto, che non in quella sala lì, e ci siamo seduti là davanti. Insomma, a un certo punto la pressione è stata tale col prete che ha detto: ragazzi, basta, andate via. E quindi lì è finita la carriera di esercente. Però insomma il legame col cinema è sempre stato molto forte, insomma, poi è stata questa sospensione di 15 anni e dopo però per fortuna grazie a Carlo insomma, mi sono messo a unire, come dire, la grande passione con il saper far di conto che avevo imparato nelle imprese sostanzialmente. Giuliana, penso che la tua esperienza col cinema sia stata come la loro, no? Con i cartelli fuori. No. No, però ci
Ci sono delle cose che mi tornano di racconti del passato. Io sono nata in un cinema d'essai, però la storia dell'Edera, che un po' è diciamo, il punto da dove parte tutto il mio percorso e che mi ha portato poi alla fine alla presidenza che ho oggi, nasce da molto lontano, perché mia mamma ha aperto il Cinema Edera che aveva 15 anni come cassiera e già lavorava da quando ne aveva 12. Il suo primo titolare era stato lo zio di mio papà, che aveva diversi cinema nel territorio del veneziano, tra Spinea, Chirignago. E lei andava lì e quando la famiglia Righetti ha deciso di aprire il cinema a Treviso, ha rubato questa cassiera che aveva questa grande abilità, era molto veloce ed era abile a dare i resti in caramelle, perché erano i tempi in cui il resto ai clienti si dava in caramelle. Erano gli anni d'oro del cinema, cioè bisognava essere velocissimi, la gente, non tutti in casa avevano la TV, quindi il cinema era il passatempo principale, no, per le persone. È successo poi anni dopo che aveva preso un cinema a Carpenedo, lo zio di mio papà, e ha invitato mio papà, che era di Bologna, e gli ha detto: vieni qui e lo gestisci. Mio papà è arrivato ma non sapeva compilare i borderò. I borderò sono le distinte d'incasso che si facevano ogni sera, erano grandi, con la carta ricalcante, erano molto difficili perché c'erano tutte le colonne, all'epoca c'erano prezzi diversi per platea e galleria, c'erano le dotazioni alternate a giorni, c'era un giorno una dotazione, un giorno un'altra, gli interi ridotti, gli abbonati, insomma. E lui non lo sapeva fare e lo zio gli ha detto: ti mando io da una brava. E quindi i miei alla fine si sono conosciuti facendo il borderò, cosa che mi sembra veramente estremamente cinematografica, no? Dopodiché, quando la famiglia Righetti ha deciso di vendere il cinema, loro hanno detto: ci sposiamo e lo prendiamo noi e ci lavoriamo, perché ormai mia mamma si era molto affezionata. E quindi hanno preso il cinema nel 72, io sono nata nel 75 e quindi ci sono proprio nata dentro ed ho respirato proprio questa passione per il buon cinema, che però, anche questo è interessante, si lega un po' a quello che diceva il signor Bonsembiante. L'idea di fare cinema d'essai è stata un po' un ripiego, perché a Treviso, in centro, c'erano 6 cinema che avevano praticamente il monopolio su tutte le uscite di successo, mainstream, importanti, no? E quindi all'Edera non arrivava mai nulla, non c'era modo di accedere né alle seconde ma neanche alle terze visioni. Quindi, nella disperazione di non sapere cosa fare e con tutti i colleghi che dicevano: voi siete pazzi, siete un cinema di periferia con una caserma a 50 metri, fate il porno che fate i soldi. E quindi vorrei che ci fosse mia mamma per dirvi com'era, inorridiva solo all'idea, ha detto: no, io scappo se dobbiamo fare il porno. E quindi hanno detto: vabbè, allora mettiamoci a fare cinema d'essai, ma all'epoca era veramente una scelta coraggiosa, perché si parlava veramente di un cinema sperimentale di nicchia, con numeri di nicchia, in un momento in cui il cinema poi non era più così florido, perché era arrivato il divieto di fumo e insomma... Che anni erano? Il 75. Nel 75 c'è stata proprio una grossa crisi. E loro hanno iniziato a lavorare e questo piccolo gruppo di appassionati di cinema si è consolidato, è cresciuto nel tempo e ha portato l'Edera a crescere. E poi nell'86 abbiamo preso il bar che faceva angolo nel condominio e abbiamo fatto il piccolo Edera, che è una saletta, era all'epoca da 75 posti, adesso è diventata 53 perché era troppo angusta, però dopo il corsino di Mestre è stata la seconda multisala nel Veneto.
E nel 2004 la sala grande è stata divisa in due per avere un'altra sala, e questo ci ha permesso quindi di far crescere ancora di più l'offerta e quindi il pubblico, e ad oggi siamo una delle realtà più importanti del Veneto. E per me, che sono praticamente cresciuta lì dentro, è stato non soltanto un'educazione al buon cinema, ma anche proprio un modo di lavorare che per me è diventato un modello, perché per mia mamma e mio papà gli spettatori non sono sempre stati più del biglietto che compravano, nel senso c'è sempre stato un rapporto di fiducia, di ascolto, di consiglio, e io tante volte ho visto mia mamma sconsigliare dei film e mandare via le persone perché ad esempio ne conosceva la storia, sapeva i gusti, diceva signora stasera non ho niente per lei, venga domani che si diverte, magari sapeva, non so, che aveva appena avuto un lutto in famiglia, non gli voleva far vedere un film troppo gravoso, troppo triste, ma questa cosa ti crea una fiducia per cui il pubblico sa che si può fidare, no? E poi nel tempo, diciamo, l'Eder ha avuto così ha fatto la sua strada. Io ho iniziato a lavorare con loro e poi ho aperto. Il primo cinema che ho preso in gestione è stato il Cinema Corso, che l'ho avuto per 4 anni, è stata la mia prima esperienza, ma all'epoca è stata una cosa, mi sembra di parlare di cinema di un altro tempo, perché non c'erano ancora Cinecity, prima di essere The Space era Cinecity, quindi non c'erano i multiplex, e quando ti toccava il film di punta ce l'avevi solo tu, e quindi arrivavano le folle, e io ho quel ricordo che mi sembra veramente un'altra epoca. Poi il comune di Paese ci ha chiesto di prendere in gestione il Cinema Manzoni, e quindi poi abbiamo iniziato a gestire anche il Manzoni insieme all'Edera, e poi diciamo ho continuato, e credo che la cosa che mi ha dato la credibilità di diventare prima presidente della FICE del Triveneto e poi presidente nazionale è stato il fatto di essere molto in sala e di avere davanti agli occhi le dinamiche del pubblico e di poterle portare poi come evidenza, no? Quando ad esempio facevo un intervento, così io le cose che chiede il pubblico le sento, le valuto. Per me, cioè stare dentro, non saprei fare il lavoro senza stare dentro il cinema, perché è fondamentale. Io dico sempre, se mi manca un weekend non so programmare il lunedì, perché non so cosa è piaciuto, cosa non è piaciuto, che cosa forza, no? E quindi è proprio un modo di lavorare che secondo me fa parte soprattutto del cinema d'essè. Poi c'è un cinema commerciale invece che si basa sulla forza del film. Però Giuliana, bisogna anche dire le cose come stanno, tu sei un po' una rarità, cioè nel panorama nazionale anche i 300 e fischia cinema d'essè non sono sì, tutti non sono così, tutti, c'è un d'essè più appassionato e un d'essè un po' più sì, per blando. avere le agevolazioni ministeriali e quelle robe là, purtroppo però i cinema che fanno un lavoro di questo tipo si vedono poi, sì, hanno dei certo, risultati totalmente diversi. certo. Però appunto certamente non sono 300 in Italia, ecco, questo voglio dire, sono molti Che meno. lavorano come noi. Sì, sì. Grazie. Io posso testimoniare che la prima volta che sono rimasto fuori da un cinema perché la sala era piena era all'Edera. Poi ovviamente io non ho vissuto periodi dove appunto i cinema erano strapieni, c'era un sacco di persone, però sono rimasto fuori all'Edera. Che comunque però è stata un'esperienza che ricordo con piacere. Ricordi che film era? Sì, era Perfect Days, non tanto tempo fa. Sì. Beh, no, ecco, la cosa che hai detto secondo me che è interessante, che è una cosa che sento anche dire un po' in giro, che all'Edra puoi un po' andare al cinema anche senza sapere, cioè vai all'Edra e sai cosa trovi, cioè esatto. Non sai cosa trovi, ma sai che trovi cosa buona, che è un pochettino il giochino che state facendo anche voi, era quello che Sì. mi raccontavi prima. Sì. Allora 40-50 persone che vengono qui senza sapere assolutamente cosa vanno a vedere, quindi è un rapporto di fiducia e si costruiscono le cose con quel sistema lì. Allora, entriamo nel vivo delle nostre cose, cioè una domanda che abbiamo pensato di fare, che
può essere banale, ma che almeno quando a me sono state spiegate queste cose, ricordo che con Nadia Trevisan, produttrice, che mi ha spiegato appunto cos'è il ruolo di, cioè cosa fa un produttore, no? Perché magari insomma in generale si pensa solo a è quello o quella che mette i soldi, oppure che decide, che magari che fa le scelte che poi sono in contrasto con il regista. Questo è quello che si pensa. Però poi lei a me ha detto delle cose che mi hanno un po' aperto gli occhi anche su questa professione. Se vuoi dirci, insomma, in generale cosa fai tu, cioè cosa fa un produttore, che secondo me è una cosa che non tutti sanno, ecco. Sembro assente, sto pensando come fare una sintesi perché non è proprio No, banale. però anche, cioè, a me ha molto colpito il fatto che appunto lei ha detto il produttore è cioè la figura che segue il film forse per più tempo di tutte le altre figure professionali, no? Che uno pensa magari al regista invece... No, è vero, è verissimo. Allora, l'arco di lavoro in un film del produttore del produttore come lo fa Nadia, come cerco di farlo anch'io, insomma, il produttore indipendente e che ci mette, come fa Giuliana con la sua sala, anch'io nel mio piccolo cerco di stare sul pezzo dall'inizio alla fine. E quindi dall'embrione dell'idea fino come dire, agli ultimi contratti per gli ultimi sfruttamenti possibili, per cui non lo abbandoni proprio veramente mai. E dentro a questo ciclo qui svolgi una quantità di attività di fatto molto diverse una dall'altra, che però si riassumono forse nella parola chiave che è come dire, innamoramento, cioè tu praticamente ti innamori di una storia e devi trovare le soluzioni per realizzarla come ha emozionato te. Quindi questo va dalla scrittura, ovviamente, quindi dalla sceneggiatura, individuare gli sceneggiatori da mettere insieme o da affiancare al regista, seguire le 1000 stesure, perché arrivi anche a 25-30 stesure di una sceneggiatura, a cercare i tuoi compagni di viaggio, perché da solo sono viaggi che certe volte, spesso, rendono i film, come dire, strozzati, piccoli, italiani, con difficili possibilità di essere visti, eccetera. Quindi cerchi dei partner europei, quindi mercati di incontri con aziende che hanno una linea editoriale simile alla tua, per avere un altro tipo di occhio, eccetera, eccetera, convincere il regista, lo sceneggiatore a fare workshop in giro per l'Europa per avere altri occhi che leggono, eccetera, eccetera. Quindi cercare sempre di dare forza alla storia, cioè il tuo obiettivo è la storia, l'innamoramento alla storia. Non metti mai un euro per fare un film, quindi è proprio storta questa idea che il produttore mette i soldi, trova i soldi, quindi deve fare innamorare di quella storia terze persone, perché altrimenti non li trova i soldi, non li trova meccanicamente. E quindi devi scrivere o far scrivere o controllare tutto, le presentazioni, i bandi, qualsiasi cosa. Quindi la parte di sviluppo, che per me è la più divertente, la più bella, che va dalla scrittura a trovare i partner, a fare un budget, un piano di lavorazione, un budget, un piano finanziario, il casting, le location, cioè tutta questa montagna di lavoro che vuol dire fare come fanno gli architetti che fanno la casetta piccolina e poi te la vendono e poi la costruisci, ecco, un po' quella roba lì, come si chiama? No, non è prototipo, come si chiama? Sì, plastico, bravissimo. Ecco, quella roba lì è il pezzo di lavoro per me più interessante. Poi c'è che è la preparazione del film. Poi c'è lo shooting, quindi la produzione, chiamiamola così, bella e buona, che sono le riprese. Scusami se ti interrompo solo un attimo. Scusa, no? Figurati. Anche le figure professionali legate al film, cioè le sceglie il produttore, come funziona? Allora, Il direttore, che ne so, il adesso direttore di dico una roba fotografia. molto cinica, ma Vai. molto... Il film è del produttore, nel senso che la proprietà del film, finché morte non ci separi, è del produttore. Tutte le decisioni spettano al produttore. Ovviamente, è come dire, in un
in totale dialogo con il regista e con il bene del film, per cui se il regista dice l'aiuto regista, voglio questo, che ha lavorato con me in altri 4 film, ci sto bene, anche se io non lo sopporto, va benissimo, perché va bene per il film, ecco, con quella logica lì, non padronale, ma assertiva nei confronti del progetto che stai facendo. Quindi tutte le decisioni spettano al produttore di fatto, o può prenderle, poi anche ci sono quelli che proprio non ne pigliano mezza, parlo di linea teorica. Poi ci sono le riprese e appunto lì si costruisce il cast tecnico assieme al regista e agli altri coproduttori, perché c'è un mercato, tra virgolette, nel senso che entra il Belgio in un film e deve mettere 10%, faccio l'esempio più recente di Berlinguer, un filmone da 6 milioni di euro, entra il Belgio, mette il 10%, vuol dire che lui trova 600.000 euro e deve spenderli dentro al film. E per trovare questi 600.000 euro non può spenderli solo in tecnicismi, ma devi spenderli anche in componenti artistiche. Allora l'operazione lì è stata fatta molto bene, perché Segre ha spiegato, lui aveva il suo direttore della fotografia, era determinato, però Gregorio, il main producer del film, Paonessa Vivo Film, ha detto ai belgi: dovete tirarmi fuori dei personaggi altissimi perché li faccia digerire al regista. E ci hanno dato il direttore di fotografia dei Fratelli Dardenne, quindi lì Segre ha detto: che meraviglia, cioè non è che ha detto mi imponete un direttore di fotografia belga perché avete i belgi, capito come? Cioè devi lavorare, come dire, tenendo il ponte tra problemi economici, produttivi e artistici. Ecco, questa è un lavoro di negoziazione, di strategia, di trovare soluzioni, di tutte queste cose qua, quindi molto anche divertente, insomma. E finisci le riprese. Poi c'è tutta la parte di montaggio, e la parte di montaggio per me è la seconda più divertente, cioè prima la sceneggiatura e poi il montaggio, perché nel montaggio, come diceva Truffaut, fai il terzo film, insomma, prima un film è quello che scrivi, un film è quello che giri e un terzo film è quello che monti, e di fatto poi la gente vedrà quello che monti, per cui il montatore è una figura troppo sottovalutata in generale, è una figura che ha cambiato le vite di alcuni registi, alcuni montatori. E quindi quella è una terza fase molto bella, molto. Poi c'è una che io non sopporto, che è quella tecnica di post-produzione finale, cioè la parte audio, il color, eccetera. Non sopporto perché è molto tecnica, è molto difficile da seguire, è molto, come dire, imbarazzante dal punto di vista gestionale economico, perché ti fregano sempre, linguaggi che non conosci perfettamente, ti infilano dentro le robe, come quando vai dal meccanico che non capisci mai se ti dice la verità o no, e paghi il conto e magari la macchina era al posto prima. Ecco, quel mondo lì, però devi farlo, e quindi lì ho sempre un direttore di post produzione, cioè uno che fa gli interessi miei, che io pago perché io quello proprio non so farlo, insomma. E poi inizia la fase invece finale, cioè il manifesto, il trailer e la maledetta problema del distributore, che è un problema serio, e del venditore internazionale. E quindi dei dialoghi anche sempre con i tuoi coproducer piuttosto che con le televisioni, perché la Rai entra con Rai Cinema, entra in parte, compra i diritti Free TV, mette i soldi e in parte entra in coproduzione, per cui hanno tutte delle procedure, devono darti tutto l'ok su tutto, dai titoli ai titoli di coda, al manifesto, al posizionamento dei marchi, insomma tutta quella roba là. E ecco, quindi tu continui a fare questo fino al press book, con la scelta dell'ufficio stampa, la costruzione del press book. Poi per fortuna i miei film sono sempre andati a festival anche importanti, per cui c'è anche tutta la presentazione del festival, la logistica, noleggia gli appartamenti, affitta gli appartamenti, le robe, il festino, tutto fa parte del lavoro del produttore che ama il suo film. Certo non fa così De Laurentiis,
ma fa un altro mestiere, insomma, di fatto. E quindi scusa, hai detto di festival, ma ovviamente non abbiamo questa figura qui presente con noi per parlarcene, ma la distribuzione arriva prima del festival? O, cioè, se puoi Bella dirci domanda. brevemente cosa fa, ma cosa dovrebbe fare, insomma. Guarda, la distribuzione ti dice, allora parlo sempre dei film di produttori indipendenti e film, come dire, d'autore, no? I distributori oggi in Italia, questo lo posso dire a chiare lettere, non vedono i film, per cui li scelgono in base alle prospettiva di mercato da un lato e prospettiva di festival dall'altro. Per cui ti dicono, se ti prende Venezia, lo distribuisco, che è un meccanismo perverso, perché Venezia ti chiede, ma hai il distributore? Capito come? Cioè insomma, è una roba che ti trovi incastrato in mezzo, mentre il venditore internazionale è molto difficile da avere se non hai il distributore italiano, però se per caso riesci a averlo, quello è molto importante per il festival, perché fa il lavoro durante il festival, nel senso che fa venire quelli giusti a vedere il film che poi lo comprano o sono interessati a comprarlo. A me non è successo di andare senza nessuno, di andare con tutti e due e di andare con uno solo dei due. Insomma, dipende, non è necessario. Diciamo, le prime volte, se tu non hai il distributore, è difficilissimo che un festival ti prenda. Dopodiché è più facile perché sanno che lavoro fai, sanno come fai i film. Purtroppo in questo paese non va mai via nessuno. Barbera è lì da 15 anni, sa benissimo come lavoro io, il film che butto fuori, perché non gliene frega niente che abbia il distributore. Se è una roba buona, vuol vederla, vede un rough cut senza color, senza mix, ne guarda magari mezz'ora, ma non faccio la trafila di 1480 film l'anno scorso avevo. Quindi ci sono 2000 ragazzi giovani che guardano film, poi critici, poi sempre più su, e lui guarda gli ultimi ovviamente di selezione. Quindi là dipende molto da che punto sei Okay. E quindi allora poi il film, diciamo, va ai festival e adesso te Giuliana, se puoi dirci un po' anche tu come funziona il tuo lavoro, ma appunto da quel momento lì, no? Cioè tu vedi come funziona, vai ai festival e ti vedi tutti i film, come funziona il tuo lavoro fino a che poi io, spettatore, entro al cinema, mi prendo il biglietto e guardo il film. Beh, allora non è vero che noi vediamo tutti i film, perché è una delle domande che mi fanno. Quindi tu vedi tutti i film? No, magari. Io vado ai festival e lì ne vedo una grossa parte. Ci sono le giornate professionali, che sono nel nostro lavoro 3, possiamo dire. Una dedicata al Cinema d'Essai, che sono gli incontri del Cinema d'Essai, si fanno alla fine di settembre, primi di ottobre, e 2 appuntamenti che racchiudono invece proprio anche un po' il cinema più commerciale, sono un appuntamento a Sorrento e un appuntamento a Riccione per l'estate. Quindi si vedono i primi 6 mesi e gli ultimi 6 mesi, dividono il prodotto. Scusami, questo è post festival, che ne so, post Venezia, post Cannes, o No, allora, ai festival tu vedi alcuni film e poi ci sono questi appuntamenti che appunto sono industriali ok. dell'industria dove tutti gli esercenti si accreditano e lì per la verità non vedi il film intero, ma vedi i trailer oppure vedi dei rulli o a volte hanno soltanto qualche immagine rubata dal set, per dire, però ci stanno presentando quello che sarà il prodotto in arrivo e funziona per listini, quindi ogni ditta di distribuzione presenta il suo listino. Quindi oltre ai festival ci sono appunto questi momenti, poi ci sono dei momenti nei quali le distribuzioni organizzano delle giornate dove ci fanno vedere i film e quindi abbiamo 1 o 2 anteprime e questa cosa è una cosa che sto cercando di incoraggiare come Fice, perché appunto noi lavoriamo con un prodotto più piccolo, più indipendente, quindi è importante anche per il tipo di lavoro che dobbiamo fare noi poi col pubblico, conoscere bene le opere, quindi cerco di organizzare
dei momenti di anteprima dove far conoscere agli esercenti le opere. E poi molte le vedo perché mi mandano uno screener, quindi io se non conosco l'opera chiedo uno screener, me lo mandano, lo valuto, ne parliamo insieme e questo mi serve molto come per lavoro. Poi devo dire, un cinema come l'Edera riceve settimanalmente qualcosa come 10 proposte di film e anche io devo sapermi un attimo orientare, a volte mi basta proprio, come diceva signor Borsempiante, mi basta qualche momento per quel che vedo, non so, un quarto d'ora, capisco già se è il caso oppure no. Il mio cruccio è che ultimamente, un po' per gli impegni, ma io sono molti più i film che vedo da PC piuttosto che quelli che vedo in sala. Questa cosa mi dà un fastidio perché è veramente un'altra visione, è un'altra cosa. E vabbè, il problema di essere troppo impegnati, anche perché poi la comodità di un link è che lo vedi, lo interrompi, lo riprendi in un altro momento, quindi è il mio modo per riuscire a vedere, oppure li vedo in treno, poi vai in loop, vai in clessidra perché non c'è la galleria. Vabbè, ma è importante informarsi. E dopodiché vuoi sapere come programmo? Sì, cioè, esatto. Nel senso, tu vedi un film e dici Questo film lo voglio fare. Ecco, perché poi a lo vuoi seconda fare? Perché mi piace o perché non so. allora, alcuni film vanno fatti perché si lavora diciamo continuativamente con delle distribuzioni e quindi un'altra cosa che devo dire è che non programmo proprio solo quello che voglio e come voglio, perché dovete sapere che quello che regola il rapporto tra me e l'agenzia di distribuzione è un rapporto di noleggio. Io il film non è che lo compro, che una volta che lo compro posso fare quello che voglio. C'è una dinamica di noleggio per cui io pago il film grosso modo al 50% dell'incasso la prima settimana, che scala poi al 48% la seconda, al 45% la terza circa. E quindi c'è un rapporto di conflittualità perché io vorrei fare a casa mia quello che voglio io, però loro vorrebbero certe teniture, certi numeri di spettacoli, non gli va bene lo spettacolo che gli do perché me l'hai messo così tardi, anticipano, fammene di più, quanti ne dai all'altro, gliene do 3, allora ne voglio 3 anch'io, è un braccio di ferro che se vogliamo è anche genuino, nel senso sta nella dinamica, nella logica di partecipare ciascuno al proprio modo agli investimenti, perché poi comunque la distribuzione investe nel lancio e noi investiamo nei nostri locali e quindi insomma è una quadra da trovare con un dialogo. Chiaro che tanto più io dimostro di fare un ragionamento quando chiedo uno sforzo o chiedo di chiudere un occhio, cioè e questa è una delle forze che ha il fatto di stare nel locale, io quando argomento una disposizione di orari, la distribuzione di solito l'accetta perché sa che io faccio il bene del film, perché io per prima so qual è la fascia oraria nella quale lavora di più. E quello che lentamente, e però un po' anche grazie al tracollo che c'è stato con la pandemia, è stato accettato un po' dalle distribuzioni, è quello di concederci la multiprogrammazione. Inizialmente, quando ho iniziato a fare questo lavoro, il film, quando usciva, doveva essere a programmazione intera, voleva dire che da quando il cinema apriva a quando chiudeva, dovevano essere fatti in una sala, in maniera verticale, tutti gli spettacoli della giornata, senza possibilità di doppi programmi, voleva dire che non potevo toglierne neanche uno. Era una cecità, perché a meno che un film non sia dirompente, ogni film ha una sua fascia oraria, no? Quindi se alle 2 del pomeriggio
non faccio un film per mettere, che so, uno spettacolo di un family, non gli sto togliendo niente, perché alle 2:30 non verrebbe quel pubblico. Oppure se alla sera tolgo ad un film in costume ottocentesco uno spettacolo per mettere un thriller, un horror o un David Lynch, non sto togliendo niente, perché non verranno le signore alle 9:30 di sera, mentre ci sono c'è un folto numero di ragazzi che verrebbero a vedere quel film. Quindi io, siccome ce l'ho davanti agli occhi, porto delle giustificazioni rispetto alle scelte che faccio, e questa cosa viene premiata con la fiducia, e poi i numeri danno conto, insomma, delle cose che chiedo. E adesso la programmazione è intelligente, o sta diventando intelligente, perché tiene conto appunto di questa multiprogrammazione ragionata per fasce orarie. E quanto diresti che, cioè quanto i dati la fanno da padrona, o quanto è, cioè quanto vi potete spingere anche voi a magari programmare un film, quando programmarlo, e soprattutto, non lo so, c'è un film che magari ti piace tantissimo, ma non ha il pubblico che ti aspetteresti, cioè non lo so, quanto ci provi a spingerlo questo film, oppure ti dicono, cioè non so, avete degli analytics, qualcosa che invece vi dicono no, questo film no, questo film sì, per quanto tempo? Beh, allora ci sono delle opere rispetto alle quali sono molto franca e rispondo già alle mail, dicono io non ho un pubblico per questo film, mi dispiace, quindi non mi sforzo neanche di trovargli una data. Ci sono i film che faccio in tenitura e che quindi appunto li faccio per 2-3 settimane, follemente è 1 mese e mezzo che ce l'ho in programma perché è ancora pubblico. Ci sono altri film che sono molto sono meno forti e li programmo in data evento. Quindi invece di farlo per una settimana, che non avrebbe senso perché racimolo pochi spettatori ogni tanto, mi conviene fare una serata che lancio bene, che promuovo bene, nella quale magari mi viene l'ospite e quindi creo il contesto perfetto per quell'opera, per valorizzarla una sera sola, e quello. Però è un po' un vestito che va cucito su misura sulla base del film e del pubblico che può avere. Quindi ogni cinema poi alla fine, questa è la parte più bella, no, del nostro lavoro, è quella più dove siamo un po' più creativi, cioè decidere un po' la linea editoriale, che cosa fare. E poi io ad esempio in generale non mi baso tanto sui numeri. Delle volte è importante dare a una nicchia di spettatori quel qualcosa che loro si aspettano, perché poi appunto mi dicono per fortuna c'è l'Edera, solo l'Edera può fare una cosa così, quindi io, se anche sono in 30, io sono contenta lo stesso, perché ho soddisfatto un pubblico che riconosce in me un luogo nel quale può vedere un film che magari se no non troverebbe al cinema, no? Quindi sono importanti anche queste valutazioni, non soltanto la sala piena. E poi anche come esce il pubblico, ecco, io, se non era piena la sala però il pubblico esce e mi ringrazia ed è contento, io ho fatto il mio. E quindi sono tante, diciamo, ecco, le cose che valuto. Ok, grazie. Beh, io direi che abbiamo anche degli appunti. Cioè, vabbè, non so, Carlo, tu non ti abbiamo ancora interpellato, se vuoi. Per il momento tutte Ok, le ok. attività sono soddisfatte, però mi aspettavo venissero poi dei punti in cui io non potessi intervenire con qualche. No, vabbè, in realtà del circuito ne abbiamo parlato, ma sarebbe interessante, magari se vi va, di parlare un attimo dell'esito di cui siete stati più contenti. L'esito, no? Magari l'esito produttivo, l'esito a livello di afflusso di pubblico, anche di feedback che vi è arrivato, di cui siete più contenti, o comunque che ricordate con più affetto, diciamo, e se c'è qualcosa che appunto di bello che avete condiviso, perché appunto rappresentate due parti appunto di un circuito, di una filiera, e se c'è qualche esempio appunto di film che vi ha legato particolarmente.
come produzione, come cinema, Edera. Beh, io sono lì, credo che sia stato su mesi anche all'Edera, quindi, che è il mio primo film, quindi quello di sicuro. Poi tutti i miei film sono stati all'Edera, con tutti i registi, perché ogni volta sono sempre stati accompagnati, quindi c'è un legame, come dire, che c'era con suo papà prima, con lei adesso, c'è un legame di continuità. Noi abbiamo cercato anche in qualche film come Billy di fare le proiezioni per gli esercenti nel Veneto, come lei vuol fare adesso alla Fice, per cui c'è un linguaggio che è molto simile. Purtroppo, mi dispiace dirlo, però Giuliana è una rarità, non sono tutti come lei, cioè non immaginatevi che il cinema italiano sia questa roba qua, perché è molto impositivo, molti esercenti non vedono neanche i film che fanno, non vedono neanche gli utenti che hanno, perché non sono in grado di dialogare con i distributori, che fanno quello che vogliono, che fanno togliere i film che funzionano agli esercenti perché hanno altri film loro, come dire, come dicevo prima a qualcuno, dicendo se non togli quel film e metti il mio non ti do il film di Natale, cioè quella roba lì purtroppo esiste, e quindi io che vedo tutto il sistema più alto, come dire, se c'è una sala resiliente come la loro è una meraviglia, ma non sono tutte così, cioè non immaginate che il sistema cinema sia di dialogo tra esercenti e distributori, è molto impositivo, è molto cinetel, ma moltissimo, cioè molti esercenti guardano Cinetel, noleggiano i film che incassano di più, punto, non hanno altre che è il contrario di quello che fa lei, cioè proprio, quindi è un sistema molto, come dire, variegato. C'è, come tutte le cose, il lato bello come l'Edera, come il Multiastra, come insomma ce n'è tanti, come Cinema Zero, come il Visionario, ce n'è tanti, perché non tantissimi, ma ce n'è tanti. E poi c'è tutta una pletora invece che purtroppo ha un altro metodo di lavoro, insomma, oggettivamente. Devo dire che noi nel Veneto abbiamo una tradizione col cinema d'essai che ormai si sta riconoscendo in tutta Italia. Me lo dicono perché appunto vengono volentieri i registi, diamo ottimi risultati. I cinema che lui ha citato, anche l'Odeon di Vicenza fa un ottimo lavoro. Ci sono delle realtà d'essai molto dinamiche, ecco, e però è vero quello che dice lui, non è così in tutta Italia, e non c'è la voglia, non c'è la tradizione, non c'è neanche il coraggio di osare, ecco, perché un po' bisogna iniziarlo il lavoro e non scoraggiarsi con i primi risultati, perché è un'educazione del pubblico che va fatta. E anch'io i primi eventi che facevo, non è che c'era tanta gente, però ho iniziato i primi matinée, adesso funziona la domenica mattina, ma funziona bene. Ma i primi esperimenti erano di 12 persone per sala, però poi è diventata una cosa che abbiamo insistito, adesso ci dà, anzi, la domenica vale la pena fare la mattina e concludere gli ultimi spettacoli alle 8, dopo le 8. Quello delle 9 tante volte neanche parte, neanche nel mio cinema, voglio dire, mentre alla mattina arriviamo a fare più di 100 persone nelle 3 sale. Ha preso piede e io dicevo adesso cominceranno le prime giornate di sole, e invece continuano a venire, e mia mamma che dice: te mi vuoi far morire, perché io adesso ho iniziato a tenere aperto il cinema molte più ore, e vi racconto cos'è stato, e così rispondo anche quando chi mi ha chiesto qual è una cosa che vi ha dato soddisfazione. Ho iniziato da quest'anno a fare il progetto David Giovani, che è un progetto per cui io prendo dei ragazzi che si offrono delle scuole superiori di quarta, loro vengono in sala e vedono una ventina di film italiani gratuitamente in sala da me, e alla fine di tutta questa visione votano quello che preferiscono, poi fanno degli elaborati, il migliore vince
il soggiorno durante il Festival del Cinema di Venezia e poi la giuria del David Giovani che va a Venezia assegna il Leoncino d'Oro durante la mostra del cinema di Venezia, quindi è un'esperienza molto ricca ma è anche gratificante per chi lavora bene. Insomma, questi ragazzi vengono al cinema e gli dico: dobbiamo trovare un momento per cui voi veniate al cinema da me e vedete il film quando vi va bene. E loro mi dicono: noi non abbiamo la patente, ci va bene subito dopo la scuola. Quindi dopo la scuola mangiavano un boccone fuori, poi venivano al cinema. Quindi ho detto: quindi 2:30? E mi fanno: sì, 2:30 è perfetto. Al che ho fatto 2 proiezioni. Io so far partire la proiezione, no? So fare le playlist, far partire il film, non è scontato, non so quanti esercenti sanno far partire un proiettore digitale. Comunque io dicevo: vabbè, vado io. E poi ho detto: ma perché solo per loro? Se sono là, accendo il cinema, glielo faccio trovare caldo d'inverno, no? Ho detto: a sto punto apro anche le altre sale. È venuta su un sacco di gente e io ho detto: ma alle 2:30 tutta sta gente che è disposta a venire al cinema? E lì ho scoperto che effettivamente il nostro pubblico, che è maturo, è fatto di signori di una certa età, soprattutto d'inverno, che la luce va via presto, hanno piacere di muoversi quando ancora c'è la luce del giorno, e quindi io mi trovavo che gli spettacoli delle 2:30, 3 erano pieni di persone, quindi ho detto: ok, apriamo prima, e quindi da quest'anno abbiamo iniziato a fare gli spettacoli anche alle 3, 3:30, 2:30, tra le 2:30 e le 3:30, e devo dire che è stato un esperimento riuscitissimo. E poi ho aggiunto i matinée e quindi adesso sì, insomma, anche troppe ore, infatti ho dovuto aggiungere personale perché non ci stavamo dietro con le ore, però è stata una cosa che mi ha dato intanto tantissima soddisfazione per i giovani, perché la mia sfida adesso è avvicinarli sempre di più al cinema d'essai, che storicamente è un cinema per persone mature, perché è un cinema che insomma richiede una capacità di analisi, esatto, quindi tanta cinematografia vista. No, voi siete rari. E quindi, per rispondere alla sua domanda, devo dire che una delle cose che mi ha dato in assoluto più soddisfazione è stato il progetto che ho fatto con Europa Cinema, che è stato Z Power. Abbiamo presentato una cordata di cinema, questo progetto per avvicinare appunto i giovani e farli appassionare al cinema, e lì ho conosciuto Andrea, ho conosciuto Sebastiano e loro sono venuti all'Edera, hanno visto dei film, hanno scelto quelli che gli piacevano di più e ne hanno curato il lancio, il piano editoriale, la comunicazione, li presentavate, e quindi a me essere qui stasera è un po' la chiusura del cerchio, e quindi è stata veramente una delle cose che mi ha dato più soddisfazione in assoluto. No, sono orgogliosa di voi e del percorso che avete fatto. Madonna, super, grazie mille. No, è stato bello, veramente è stata la prima esperienza così, che poi insomma ci ha portato un po' a conoscere persone in giro, insomma. No, io sono molto affezionato all'Edera, devo dire. Adesso non è perché sei qua, lo dico sempre a tutti, è il cinema. A tutti gli esercenti. No, vabbè, me lo dico, l'Edera è il mio cinema preferito. Adesso, vabbè, a Padova comunque ci sono bei cinema a cui sono affezionato, però mezz'ora, 40 minuti di macchina me li sono sempre fatti volentieri, con amici e da solo, sì. Beh, ricordo una proiezione di Rimini di Ulrich Seidel tipo alle 10 di sera d'estate, con 10-15 persone lì, solo all'Edera, cioè nel senso non... Quello che dicevamo, no? No, quindi... Ci vuole un cinema dove c'è sì, qualcosa che non trovi dalle altre parti, no? però è anche un pubblico che comunque si sposta per vedere un film, ecco, che magari non viene proposto. Va bene, io direi che saltiamo tutta una parte che era un po' più triste che avevamo pensato, quindi la saltiamo. La parte triste a cui ti riferisci, scusa? È un po' drammatica, no? Che avevamo detto, c'è un po' le tendenze, il cinema di adesso, crisi delle sale, tax credit, ma io direi che lasciamo stare e passiamo... Lasciamo stare? Il problema dei finanziamenti
di tipo Però lasciamo stare. ministeriale o il peso che hanno eccessivo, oppure da limitare, da rivedere in che termini? No, perché anche non so quanto tempo abbiamo ancora. Poco. Allora lasciamo stare, se dite. Ti do Sì, lasciamo un stare. inizio di risposta, no, un inizio di risposta. Eh, Perché una cosa va detta, è una situazione in cui oggi ci si trova, ma non è causata negli ultimi anni, cioè è una storia molto lunga che perdura, perché la dirigenza del cinema italiano è una dirigenza cieca, non ha una visione di cosa può essere il prodotto internazionale italiano, non ha una strategia, ha sempre vissuto, come dire, cioè, adesso fanno le serie, facciamo le agevolazioni così vengono tutti qua, senza sapere che le serie le fanno in un paese per un po' di anni perché cercano gli abbonati. Una volta raggiunti gli abbonati vanno via e vanno in un altro paese. Per cui hanno sbagliato tutto, con per me delle responsabilità gravissime di Anica, di cui ero socio ma sono uscito, perché proprio ho avuto una gestione servilista, idiota e senza strategia. Hanno tolto il tax credit esterno, che è la molla che ha permesso a me di fare questo mestiere, perché c'era gente che imbrogliava. Adesso tolgono il tax credit normale o lo diminuiscono perché c'è gente che imbroglia, invece che mettere fuori dal mercato gli imbroglioni. Io sono appassionato di calcio e gli ho detto fate un cartellino giallo e uno rosso per i produttori. Non è tollerabile che adesso però cosa succede? Che si muovono i PM, hanno indagato, ahimè anche degli amici, perché i costi di quei film col tax credit al 40%, loro hanno fatto, i PM hanno scelto i film che hanno avuto più tax credit, ma ce n'è anche tanti altri che hanno avuto magari meno tax credit, ma il costo di produzione, chi fa il mio mestiere lo legge. Quindi quando tu vedi, mentre Moretti è costato l'ira di Dio, i PM l'hanno indagato, ma io so perché è costato l'ira di Dio, perché l'ultima scena il povero Procacci ha dovuto farla 20 volte perché Moretti lo chiamava e dice mi sono dimenticato della Giuliana, rifacciamo che è quella scena con tutti i suoi amici finale. E ha cambiato montatori, ci ha messo mesi di montaggio, insomma Nanni è l'uomo più difficile da produrre, insomma, che c'è, per cui sicuramente quei soldi sono spesi tutti. Ma io per esempio sono rimasto basito quando ho visto il film della Cortellesi e sono rimasto anche un po' arrabbiato quando sono uscito dalla sala, perché sapevo quanto è costato e quindi quando ho visto quella roba lì non volevo crederci. Non entro nel merito del lavoro della Cortellesi, per l'amor di Dio, e del successo che ha avuto, ma è un film che vale 2 milioni scarsi, ne è costati 9, cosa che veramente urla vendetta. Ovviamente ha avuto il 40% di credito fiscale, per cui più di 3 milioni di euro. Allora, almeno potevano fare un bianco e nero fatto bene, almeno potevano non usare i bicchieri da spritz negli anni 50 che non c'erano, ecco, almeno fare un film fatto bene da tutti i punti di vista. Scusate, ma... Allora, cosa fa il Ministero? Dice, porco cane, c'è un problema, ferma tutto, giustamente, perché è come il 110, è la stessa roba identica. Ci sono produttori che hanno fatto dei film con dei costi irreali per avere il 40% di credito fiscale, costi finti per avere il 40% della film commission varie, eccetera, eccetera, per cui un film che si fa con 2-3 milioni costa 10-15. Purtroppo, per fortuna si è accorto anche chi paga e ha detto adesso basta giocare, mettiamo a posto le cose. Metterle a posto non è facilissimo perché tocca 1000 aspetti e quindi siamo ancora in fase contestazioni TAR del Lazio eccetera eccetera e quindi non sappiamo ancora bene cosa succederà. Però che andasse messo a posto è fuori dubbio. Che lo stiano mettendo a posto per il verso giusto? No, perché non è tollerabile l'obbligo di quel numero di proiezioni che mettono i produttori indipendenti, vuol dire non farli più. Giuliano, tu puoi immaginare come fa un film dei miei a fare 300 proiezioni in sala, cioè una roba impensabile. Quindi è proprio un sistema, e quindi c'è chi protesta, c'è chi mette a posto, ci vorrà del tempo.
In questo momento il 70% dei lavoratori del cinema sono a casa che guardano la televisione, perché non lavora nessuno, se non per qualche serie, appunto, che sarà però sono già gli ultimi, come dire, fuochi, perché fra 2 anni certamente saranno molte meno le serie girate in Italia, perché gireranno in Turchia, in altri paesi dove devono fare abbonamenti, insomma. Il loro business è quello. Scusami, una cosa solo per puntualizzare, io ricordo anche quando mi avevi parlato di questa cosa, poi, cioè, quello che alla fine almeno è rimasto a me è che hai detto che queste cose però poi vanno a penalizzare molto tutto un cinema d'autore, cinema indipendente, perché a livello, cioè, perché non è tutto arrivi... bloccato. Ok. Cioè, se non funziona la macchina, tu non puoi programmare. Per esempio, con gli stranieri è difficilissimo dialogare, perché non capiscono com'è possibile che non hai certezza di data e di risposta di un bando. Cioè, solo nel nostro paese che tu fai un bando, poi non sai quando ti risponderanno. Tutti gli altri paesi, compreso l'Alto Adige, c'è la data, e il Trentino, c'è la data di risposta. Qua non si sa. Tu fai un bando, e questo vale per il Veneto, per il Ministero, per la qualunque, e non sai quando ti rispondono. Se tu non sai quando ti rispondono, non puoi pianificare, quindi con l'estero si fa una fatica terribile, perché lo hanno le date di risposta, quindi pianifichi perfettamente. È terribile sta roba qui, tu hai delle scadenze, sai che c'è Eurimage, fine quando hai costruito il montaggio e una parte confermata c'è Eurimage, ma se tu non hai le risposte dell'Italia non puoi fare Eurimage, e se lo bandi l'anno non è ogni 15 giorni, per cui perdi 6 mesi di lavoro, è diventato impossibile per noi pianificare un film da fare se non è in coproduzione. Se in coproduzione internazionale o anche nazionale tu hai il 20, il 10, il 30%, allora diventa tutto più fattibile. Ma, scusami, perché appunto questa cosa che ricordo è che dicevi che appunto i film d'autore, insomma indipendenti, eccetera, sono i film più piccoli ovviamente a livello di budget, e che quindi adesso se non arrivi a un certo tetto da scavallare per appunto poi avere un credito, non lo fai. Io ho capito più o meno una cosa del genere, No. o sbaglio? No, sbaglio. Ok. Così no. Non credo- Cioè il tax credit è stato tolto? No, allora il tax credit in questo momento c'è, ma viene riformato. Non si sa come, non escono le finestre per fare la domanda, per cui c'è sulla carta ma non puoi Ok. utilizzarlo. Va messo a posto, ma c'è una confusione terrificante perché insomma, i bandi dell'ultimo selettivi usciti il primo bando del 2024 è uscito a settembre, le risposte sono uscite ieri, quindi vuol dire che un produttore dal 2023 ha fatto un bando nel 24 e ha avuto la risposta a fine marzo del 25. Come fai a lavorare così? Punto di domanda. Infatti 3/4 dei film che hanno preso il finanziamento sono film che abbiamo già visto tutti, perché è gente forte che riesce a farli lo stesso, poi vince il bando bene, e quindi è un altro meccanismo, insomma. Ok. Allora, beh, diciamo, un altro argomento che volevamo toccare è che appunto questa sera noi alla fine della nostra rassegna abbiamo un film indipendente, autoprodotto. Abbiamo parlato di Moretti, che è il caso, come dire, di una persona che nel 76, negli anni 70, insomma, facendo sì, autoproduzione con il Super 8, ha fatto il suo tentativo di film, che poi è stato, attraverso il passaparola cresciuto, gli ha consentito di inserirsi all'interno della distribuzione e della produzione, e questa sera abbiamo un caso, diciamo così, di ragazzi che hanno clinico, Un caso clinico. Caso No, e quindi quello che volevamo... Allora, voglio dire, sono Vai. una roba io non li conosco, e questa roba qui mi ha incuriosito tantissimo. Cioè, ma è possibile che 3 ragazzi di Padova, peraltro, che fanno un film, non siano mai venuti a me, che non li abbiamo mai visti, mai sentiti, mai scritto una mail, mai niente, quando sono ossessionato da sedicenti registi che vengono da me presentarmi 2000 progetti che non hanno mai girato neanche un fotogramma. Quindi è surreale questa, come dire, questa stortura, no? E appunto quello che volevamo chiedere, sia appunto lato produzione ma poi anche lato sala, è come vi rapportate, se vi rapportate con produzioni indipendenti così, no, di questo tipo. Cioè per te come
cosa cerchi in un film, appunto, se è l'idea, se è cosa... Idea e talento, idea e talento, idea e talento, punto. Storia, che vuol dire, no? Storia è come è raccontata. Raccontavo ai ragazzi prima una cosa brevissima. C'è un ragazzo che si chiama Filippo Meneghetti, che probabilmente nessuno di voi conosce, di Montegrotto Terme. C'era un ragazzo, perché oggi è un signore, cioè signore, un quarantenne, diciamo, di Montegrotto Terme, che una volta venne da me ed era un ragazzo e mi diede un documentario che aveva fatto, voleva che io lo vedessi, sulla CGIL e poi un progettino per fare un corto. Allora io guardo sto progettino del corto e dico, beh, interessante, insomma, brillante l'idea, e quindi dico, vabbè, guarderò anche questo documentario sulla CGIL, non c'avevo nessuna voglia, vi dico la verità. E invece vedo che c'è un talento dietro, per cui gli do una mano, riusciamo a fare il corto vince anche un sacco di premi, va molto bene, lui col corto in mano va in Francia, perché l'amorosa viveva là, e dice adesso finalmente posso presentarmi con un biglietto da visita ai produttori francesi. 10 anni dopo, telefono Filippo Meneghetti, dico ciao Filippo, come stai, come va? E dice bene, sai, volevo dirtelo a te per prima degli altri, dico dimmi cosa, che sono riuscito a fare il mio primo film e che rappresento la Francia agli Oscar, era 2. Allora, un ragazzetto di film meraviglioso, un ragazzotto di Montegrotto Terme, come dire, è riuscito a costruirsi in modo molto intelligente tutto il percorso. Mi è successo con 2 altri, con i quali uno sto sviluppando il suo primo lungo, che si chiama Luca Zambolino, ho già prodotto 2 corti suoi e un documentario, e Diego Scano, che è suo cugino. Loro avevano fatto un piccolo corto, si chiamava Anna, talentosissimo, bruttissimo da vedere perché era fatto con la camera rotta, con l'audio che non si sentiva, una roba inguardabile, e abbiamo fatto la bella coppia, cioè gli ho detto ok, proviamo a rifarlo bene, l'hanno rifatto talmente bene con Lucia Mascino, con la fotografia di Daria D'Antonio, cioè una roba vera, e che ha vinto tutto, compreso Roma, il festival dei corti, eccetera, eccetera. Quindi un sacco di roba. In Italia e anche all'estero. Quindi, però ci vuole materia, quindi loro sono curiosissimi di vederlo, perché le parole non vanno bene, cioè proprio non mi interessa chi mi racconta, i blocchi così di sceneggiature non li leggo, perché io leggo le sinossi, c'è un'idea, il soggetto, funziona, il trattamento, bellissimo, leggiamo la sceneggiatura. Ecco, c'è questo percorso qua che per me è basilare. Invece purtroppo ti arrivano tantissimi con le sceneggiature e si nervosiscono se una settimana non l'hai letta, ma non si può, insomma, non ci riesci. E per Giuliano invece, se ti è mai capitato o se ti capita comunque, quando ti arriva un film che non ha fatto nessun passaggio di quelli canonici, no? Produzione, fondi, bla bla bla, post-produzione, ecco, distribuzione, niente. Ti arriva un film, io ricordo l'esempio di Non credo in niente, però se mi puoi parlare di come ti rapporti con questi casi, se ti rapporti. Ma ho risposto prima, cioè io prima chiedo uno screener, cerco di avere più informazioni possibili, lo guardo, cerco di capire se può avere un pubblico nel mio locale o se si può costruire qualcosa di interessante, o poi cerco di capire anche con loro. Delle volte ti chiedono una sala perché hanno persone interessate a vedere il film e dicono ospiti una proiezione, noi saremo un tot di persone interessate, quindi come dire, arriva il film e arriva anche un po' energia da parte di chi organizza la proiezione, quindi io dico ok, tra le persone che sono interessate e che riuscite a convogliare voi e quello che posso fare io con il mio pubblico, e organizziamo, insomma, perché no? Però sì, tutto parte un po' che sia una cosa di qualità, che valga la pena, ecco. È un po' difficile però trovare, perché anche Non credo in niente, comunque era autodistribuito, però sono abbastanza rare queste cose, insomma. Ce ne sono, Sì, però... Allora, queste produzioni
scapestrate, cioè che non hanno una base anche legale, no? Di catena dei diritti, eccetera, hanno un problema che sono invendibili, per esempio. Cioè nessuno ti comprerà mai un prodotto così, perché non sono stati pagati i contributi, perché nei contratti con Rai, piuttosto che anche dei corti che mettono su Rai Play, ci vuole tutta la visione della catena dei diritti, dei contributi, bla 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 bla. Quindi questo è un problema. Detto questo, una meraviglia che vengono fatte queste cose, che brillano, e poi si cerca di capire, appunto, come ho detto prima e come ha detto anche Giuliana, se c'è del talento e c'è delle storie, di, come dire, usarlo anche come biglietto da visita, insomma, perché è così che funziona. Senza il piccolo corto Mereghetti non sarebbe mai, non dico andato agli Oscar, non avrebbe neanche mai fatto il suo primo in Francia, perché è un regista di Montegrotto Terme, non di Parigi, per cui insomma Va bene, grazie. Non so se abbiamo... Volevi dire? Curiosità finali perché Ah. il tempo... No, e se poi abbiamo tempo per qualche domanda da pubblico? Certo. Se avete tempo voi, come siete messi Faccio bene? io, vorrei fare Vai. io 2 domande a Giuliana, ma solo così di natura. Allora, una di natura così un po' pettegolezzo, ma perché io diciamo che condivido un po' le preoccupazioni di chi come te fa esercizio, perché per conto di Opera Estate, Festival Bassanese, io seguo quel piccolo cinema all'aperto che hanno, però la cosa che mi incuriosisce personalmente, quindi proprio una curiosità personale, è io poi non sono addentro totalmente alle faccende di programmazione, quindi le so in parte. Però mi incuriosisce molto la dinamica che sembra a volte basata su dei rapporti interpersonali o su dinamiche personali tra chi poi è il concessionario di zona, l'agenzia territoriale che ha diciamo appunto in concessione il film e chi ha una sala e deve litigare per avere il film, non glielo danno, non c'è un... E sembra che alle volte ci siano quasi dei dissapori a livello personale. È effettivamente così o la professionalità diciamo è, come dire, un dato Ma sono rapporti di incontestabile, forza, sono solo rapporti di rapporti di forza. forza. Mhm. Cioè la distribuzione è molto anche, ecco, fa a volte è anche arrogante con chi non ha forza commerciale, e la forza commerciale è quella che sposta tutto. Devo dire, l'Edera è in una posizione di privilegio perché a Treviso ha chiuso la piazza, cioè a Treviso ci siamo solo noi, quindi io ho la possibilità anche di dire, cosa che è veramente un privilegio, no, questo film non lo faccio perché cioè, devono oppure tipo, se vuoi l'uscita ti posso dare due orari, non di più, perché ho già questo, già quello, cioè loro lo sanno che io ho 3 sale e per quanto apro anche la mattina, cioè non è che posso accontentare tutti, quindi un po' ho la forza di contrattare tante sale, invece non vedono il film neanche col binocolo, oppure lo vedono, il concorrente è molto forte, non gli fa toccare palla, come vi raccontavo prima, che è stato all'inizio dell'Edera, insomma così è molto varia la situazione, è molto varia. E poi, ad esempio, ci sono delle agenzie che lavorano con alcuni locali, per cui tu hai tutto il prodotto di un'agenzia e il tuo concorrente lavora tutto il prodotto di un'altra agenzia, no? E quando magari uno si occupa di programmazione commerciale, l'altro si occupa di d'essai, dici vabbè, ma il prodotto d'essai perché non lo dai a chi lo valorizzerebbe meglio? È perché io con loro non lavoro. E allora ci sono delle storture che potremmo stare qua a parlare fino a sera, ma e mi chiedo, chissà se... C'è anche un problema, poi mi taccio anche perché devo andare via, c'è anche un problema dico una cattiveria esagerata, di abuso di posizione dominante in qualche modo. Sì. No? Perché ci sono delle proprietà che di fatto gestiscono tutto il cinema italiano, insomma, gran parte delle sale, insomma, si chiama circuito cinema, è una roba che
o entri dentro per un produttore o riesci a entrare con circuito cinema o il tuo film non si vede, insomma, questa è la verità. E quindi questo è un po' un problema, insomma. Grazie. Se avete ancora 5 minuti, magari se qualcuno vuole fare qualche domanda. 3. 3 minuti, ok. Allora, precedenza al signor Bonsembiante. No, io prima volevo condividere una mia esperienza. Io sono nata e cresciuta a Barcellona, sono arrivata a Treviso 10 anni fa adesso, e la prima volta che sono andata al cinema, una certa, il film si ferma, io mi guardo intorno, tipo c'è un errore, è successo qualcosa, e lì ho scoperto che in Italia c'è una pausa nei film al cinema, però non so se è una cosa che succede in altri paesi, ma per me era proprio, ma perché adesso cioè sto guardando il film, perché si è fermato? Quindi non so, è una cosa, penso, del cinema italiano. Secondo me è una cosa che è nata quando non si poteva più fumare nelle sale. Ok. Quindi hanno detto diamogli 2 minuti che vada fuori a fumare, dopo li prendiamo. E adesso non si fa quasi più. Ma diciamo che è Così, un una modo anche curiosità. per alzare un po' gli incassi del bar, perché durante la pausa ok. la gente va e consuma anche, quindi soprattutto nei cinema commerciali si tende a tenerlo perché... Però non è che tutti i cinema si No, fanno. no, dipende da cinema a cinema. Vabbè, oltre a 2 domande veloci, così no. La prima è, non è un po' strano che così solo per capire che la produzione poi abbia tutti i diritti sul film? E no, chiedo perché poi la parte comunque di l'idea del film. Resta sempre il regista, lui prende sempre la sua SIAE, dovunque viene proiettato il film, quindi ha Ok. una sua entrata sempre, ma la proprietà è del produttore, perché è il produttore che ha fatto il film con soldi suoi di fatto, li ha trovati, quindi il produttore non è un signore, è una Certo. roba, tutta quella quantità di marchetti che vedete alla fine vuol dire ogni anno rendicontare a tutti la loro piccola percentuale di quello che incassano, eccetera, eccetera, e questo è per tutta la vita, nel senso che è infinita la proprietà. Quando fallisce un agente, quando è un produttore, quando è fallito Cecchi Gori, per esempio, i lavori di Cecchi Gori qualcuno se li ha comprati, la fatica di ritrovarli, io ho lavorato per cercare quelli di Mazzacurati, per esempio, che li aveva comprati inaspettatamente Medusa, per cui dei film prodotti a Cecchi Gori oggi sono di Medusa, ma c'è sempre un produttore che li possiede i film, come una casa editrice possiede i libri, insomma uguale. Ok, grazie mille. Ultima cosa, io praticamente adesso ho fatto un short film, un documentary, 30 minuti, quindi non ha alcun senso, sulla storia di Fabrica. Fabrica è un centro di ricerca a Villorba. Insomma, cosa succede? Succede che io propongo questo progetto, Fabrica mi dice va bene, fallo, quindi la produzione di Fabrica, a dicembre però Fabrica chiude. E allora mi dicono, vabbè, abbiamo firmato un contratto così, dove c'è scritto che io per un anno posso fare quello che voglio con questo film, che racconta la storia di Fabrica, no? Poi è successo in più che poi muore Oliviero Toscani, quindi già là dico, vabbè, è tutta una situazione un po' strana. Quindi l'ho presentato a Barcellona, l'ho presentato a Hong Kong, però tutto così anarchico, perché non c'è una distribuzione, non c'è. Quindi non so se volete darmi un consiglio su cosa devo fare con questo pezzo di mezz'ora. Devi trovarti un produttore, è proprio questo il problema, vedi? Devi trovarti un produttore che chiarisca la catena dei diritti, perché sennò di chi è sta roba? Capito? È un problema che devi risolvere. Io ho sto contratto che c'è scritto che per un anno posso decidere dove proiettarlo, come, però effettivamente è Ma molto non è più ambiguo. loro, se loro sono morti. Big trouble. Cioè, magari gli dai la mia mail. Sì, i diritti ce li ho io per un anno. Ti dai la mia mail, Sebastiano, mi scrivi una mail, mi rispieghi meglio e parlo con la mia responsabile affari legali e magari ti so dire qualcosa di più preciso, va bene? Grazie mille. Velocissimo però.
Se io fossi un pazzo ricco magnate e non sono produttore e voglio comprare dei cataloghi, penso che funziona simile alla musica. Nella musica c'è la SIA è divisa in 24esimi, 12 per le edizioni, 12 per gli autori, no? Chi possiede le edizioni possiede il pezzo. Quindi se io decido di campionarlo, come molto spesso accade nella musica, e decido di campionare un pezzo di Christian, Christian non può decidere se non ha le edizioni, decide chi possiede appunto la maggior parte delle edizioni. Nel cinema, se appunto un matto milionario volesse comprare un catalogo X e essere possessore dei film, potrebbe essere fattibile? Se viene da me gli do tutti i miei film. Ok. Problema zero. Certo che sono vendibili i film, non c'è dubbio. Cioè sulla proprietà. Ok. È stato fatto anche, ma poi ci sono dei passaggi, non so, mi viene in mente. Quando uno fallisce, un altro se li compra. Sì, no, è che avendo la proprietà sicuramente puoi deciderne come è successo Il per problema dei film è l'attaccamento d'amore, Sì. visto che è una storia d'amore, capito? Per cui per me valgono tantissimo i film che ho fatto io, per un altro Certo. non valgono niente, per cui domande e offerte è difficile che si incontrino. Ho capito. Per cedere il film. Certo, grazie. In Italia Berlusconi ha comprato la Rizzoli, che insieme alla Mondadori c'era il blocco dei film legati a quell'editore che sono passati Beh, il interamente. Caimano credo anche, no? No, il Caimano è in senso antagonistico rispetto a questa No, cosa. nel senso che comunque non è stato, cioè è stato comprato per non essere proiettato teoricamente. No, in realtà sono sfruttati in ogni modo, sia on video che televisivi, poi insomma sono, ecco, vabbè, Cioè la curiosità appunto è quella, visto che appunto, cioè io ho un po' capito il discorso suo dicendo, cazzo c'è un artista, perdonate il francese, ma com'è che l'opera non è sua, no? Cioè, però sì, si cade su... L'opera è sua, sempre. Sì, ma non di proprietà, non può decidere cosa farne. In che senso? Cioè, il produttore è il reale proprietario del film. Certo, se io decido domani mattina che non voglio più che si veda questo film, c'è un documentario che ho fatto su Piero Tortolina, meraviglioso, che dice che che era un grandissimo cinefile, collezionista di cinema, morto nei primi anni 2000, che diceva una cosa meravigliosa: se gli Agnelli, che sono proprietari dei diritti di Proust, decidono da oggi non voglio più pubblicare Proust, nessuno può leggerlo, io mi sento nel diritto di prendere un fucile e ammazzare gli Agnelli. Ok. Sì, no, esatto, quello è... Questo concetto qua è vero, hai ragione, ma le regole del gioco su quelle che ti ho detto io. Ok, grazie. Capisco il tuo... Sì, il dibattito, no, ma il dibattito che si potrebbe creare. Il produttore può dire, io da oggi, teoricamente, Alessandro Rossetto ha fatto un documentario stupendo su Feltrinelli che l'ha pagato, gli faceva schifo, non ha voluto che uscisse, e il documentario, se volete, lo potete comprare su Amazon e arriva dall'Austria, perché Certo. in Austria è distribuito normalmente, ma in Italia lui ha proibito la distribuzione, per cui il documentario, che è un documentario meraviglioso, non si può vedere in Italia. Se lei vuol farlo all'Edera, non può farlo all'Edera. Capito? Certo. Anche se Rossetto glielo chiede, perché farebbe un reato. Certo, grazie. Io vi ringrazio, ma bisogna che scappi. Va bene, grazie mille ai nostri ospiti e grazie a voi per essere venuti. Un ultimo applauso finale. Grazie. Grazie.